Volontari al lavoro per la distribuzione delle mascherine della regione nei comuni trevigiani. Martedì anche a Conegliano gli uomini della protezione civile hanno iniziato la consegna porta a porta di un dispositivo per ogni nucleo familiare. Impegnate squadre di 2 persone. Innanzitutto hanno tutti i loro PPE, guanti, maschere, uno suona e l'altro prende la mascherina e la consegna, per cui nel massimo dell'igiene possibile. È anche vero che qualcuno, vedo nonostante questo, ha trovato il modo di lamentarsi, per cui oltre a questo abbiamo deciso e le stiamo dando da ieri sera insacchettate una ad una. Al momento oltre 8.000 quelle consegnate ai coneglianesi. A coordinare tutto il sindaco Fabio Chiesa dalla sua abitazione dove sta trascorrendo la quarantena dopo essere risultato positivo al Covid-19. È difficile stare in casa, racconta, ma se il fatto che io mi stia malato, nonostante tutte le accortezze, può servire a capire che questo virus è subdolo e che le regole vanno rispettate, allora va bene. Io sto bene, la febbre, adesso non ho più febbre da 2 giorni, per cui il morale è altissimo come sempre stato, continuo a lavorare da qua. Quello che dispiace un po', come tutti quelli che sono in quarantena, ovviamente hai una gran voglia di uscire e di fare, però capisco anche che in questo momento la cosa importante è stare a casa. E la cosa importante è che far capire a tutti che nessuno è immune da questo. Anche a Roncada ha preso il via la consegna a domicilio delle 3.500 mascherine arrivate al comune, secondo modalità ben precise, come spiega il sindaco Pieranna Zottarelli. Essendo il loro numero ridotto, abbiamo dovuto adottare dei criteri di priorità che sono quelli di garantire i tre pezzi, perché come amministrazione abbiamo operato la scelta di distribuire ad ogni nucleo familiare 3 mascherine. Le abbiamo date anzitutto alle persone indicate dall'ULSS, persone in assistenza domiciliare integrata con particolari patologie, e successivamente partirà la distribuzione, penso già nel pomeriggio, delle mascherine destinate a nuclei familiari con persone ultra 65 anni. Poi, man mano che arriverà una nuova fornitura, si procederà con la consegna agli altri nuclei familiari. Le 3 mascherine arriveranno all'interno di una busta accompagnata dalla lettera del sindaco con le istruzioni per l'uso. Sono destinate alle persone non che restano a casa, ma a quelle che devono uscire, e quindi si esce solo per assoluta necessità.